5 4 3 2 1 vai sinistra 4 lunga chiude alle piante 20 sinistra 1 sporca 1 sporca per destra 6 sale lunga chiude in sinistra 3 più sinistra 3 più per destra più 30 dosso in sinistra 6 100 alle case stai a destra per S3 meno S3 meno per destra 5 lunga stai a sinistra per dosso in destra 3 più subito destra 1 sporca 1 sporca 50 destra 3 più più 100 S5 50 destra 3 meno sporca 3 meno sporca 50 alle case destra 3 50 sinistra 3 più più lunga chiude più lunga chiude per dosso dritto 50 sinistra 4 non tagliare 50 destra 3 meno meno non tagliare chiude 2 per sinistra 3 più diventa più per destra 3 più destra 3 più per sinistra 5 100 molta attenzione non si vede vivio sinistra 1 vivio sinistra 1 per sinistra 3 più più per sinistra 4 200 sinistra 3 più più 3 più più per destra 5 sinistra 6 stai largo per sinistra 6 150 attenzione scicane entra a destra occhio scicane entra a destra per destra 3 più destra 3 più 200 sinistra 4 sinistra 4 50 destra 4 meno 4 meno in sinistra 4 lunga chiude 3 100 sinistra 4 in destra 3 più subito sinistra 3 meno per destra 3 meno per sinistra 2 sinistra 2 100 destra 3 più lunga per 3 più lunga per sinistra 5 in destra 3 più subito sinistra 3 subito 3 per destra 4 100 stai a sinistra per destra 3 più più taglia 3 più più taglia subito sinistra 4 100 molta attenzione stai a sinistra per destra 2 più più taglia 2 più più taglia subito sinistra 5 100 al cancello tornante destro 2 tornante e in sinistra 2 più più tonda diventa più in inversione destra in inversione destra 50 sinistra 3 meno scusi in destra 3 più destra 3 più per sinistra 6 al muro chiude 4 al muro chiude 4 per destra 3 più per sinistra 3 meno meno per tornante sinistro 2 tornante 50 tornante destro tornante per tornante sinistro tornante 20 tornante destro tornante destro tornante 100 tornante sinistro 2 tornante 50 sinistra 3 più più chiude per chiude per tornante destro tornante sinistro tornante sinistra 4 in destra 3 meno 3 meno 10 tornante destro tornante per sinistra 3 più lunga 3 più lunga per destra 2 sporca sinistra 50 sinistra 50 sinistra 3 più più in destra 3 più 30 tornante sinistro tornante sinistra 6 per destra 3 meno meno chiude 2 3 meno meno chiude 2 150 150 destra 6 100 sinistra 4 meno e a rail destra 2 diventa più e chiude 2 chiude 2 per sinistra più lunga 100 chiude il palo chiude il palo 100 100 destra 2 più 2 più per sinistra 1 più non esageriamo 200 dosso in sinistra 3 più dosso in sinistra 3 più dosso in sinistra 3 più 50 sinistra 5 100 100 100 100 100 senza esagerare eh dosso in destra 4 meno 4 meno subito destra 2 subito 2 per sinistra 3 più 3 più per destra 3 subito sinistra 1 più subito 1 più 200 sinistra 4 meno 50 alla chiesetta sinistra 1 alla chiesetta sinistra 1 dosso in destra 4 meno chiude 4 meno chiude per sinistra 2 più 2 più 50 destra 3 meno chiude 2 sporca chiude 2 sporca 50 sinistra 4 50 sinistra 2 meno 2 meno per destra 2 meno 2 meno 10 attenzione sinistra 1 sporca per tornante destro tornante per tornante sinistro sporco tornante per sinistra 2 subito S5 taglia 100 sinistra 4 subito sinistra 2 più sporca 2 più sporca per destra 3 meno meno diventa più diventa più 150 sinistra 4 subito dosso dritto per destra 2 più sporca 2 più sporca 50 sinistra 2 sporca lunga diventa più abbiamo alzata di 3 nonostante abbiamo toccato quindi Questo canto è la molecolina.